Per favore tirate fuori la vostra testa dalla terra. Non avete ancora capito che è inutile nascondere quello che è in noi, perché nessuno può giudicare. E perché la mia bocca è piena di riso, voi credete che io non sappia piangere? Molte volte ho allungato la mano e ho preso i tuoi capelli e ti ho preso la testa dicendo scuotiti, scuotiti. Ma tu hai chiuso le orecchie e sei rimasto immobile con la tua testa nella terra. La testa dalla terra, i miei occhi non sono freddi, ho bisogno di voi e il tempo non aspetta, tutta la mia gente se ne sta andando e credo proprio che un giorno o l'altro anch'io prenderò la mia strada, ma poi no, non posso andarmene via. Cosa direi ai ragazzi con la sciata di trimuri di un manicomio in mezzo a fanatici dottori? Cosa direi all'uomo che sta dietro le sbarre, io che avevo promesso di tirarlo fuori? E all'uomo che non mangia perché c'è l'uomo che fabbrica delle bombe? Cosa dirò? Cosa dirò? Cosa dirò? Per favore tirate fuori la vostra testa dalla terra, non costringetemi ad uccidervi tutti, una pietra puoi portarla una volta, 2 volte, poi se nessuno ti aiuta a reggerla, non ce la fai più e allora scopri come una bomba. E già sento la mia testa che sta impazzendo e la strada non mi va di prendere e la terra mi fa paura, si respira male, si respira male. Ma perché poi accuso voi? La mia posizione non è più giusta della vostra. Ma intanto voi non avete occhi e allora insegnatemi a diventare ciechi. Non vedo intorno a me nessuna mano. Perché? Intanto io continuo a star male e voi potete farmi un favore. Tirate fuori la vostra testa dalla terra!